In estate, giardini e terrazzi offrono uno spettacolo meraviglioso di colori e profumi. Oltre al geranio, re della fioritura estiva, esistono varietà di piante che offrono fiori dalle intense sfumature per la gioia dei nostri occhi. La bougainville e la Saint Patience sono molto apprezzate per lo splendido effetto decorativo offerto dalla combinazione di fiori e fogliame. Prosperano in pieno sole e grazie ad annaffiature frequenti durante il periodo della fioritura. La bougainville cresce bene in vaso e prospera grazie alla potatura invernale. Al nord deve essere ben protetta durante i mesi freddi. Tra le piante a fioritura estiva, il solanum è molto apprezzato. Cresce bene al riparo dal vento freddo, ama il sole e tollera l'aria salmastra, ma non i suoli acidi o poco drenati. In vaso richiede abbondante acqua in primavera e in estate. Per farlo prosperare, concimatelo in primavera e inverno con prodotti granulari a lenta gestione e in estate con concimi liquidi. Da maggio ad agosto fiorisce la graziosa Lobelia, originaria dell'Africa meridionale. Amante della mezzombra, non tollera la salinità e prospera grazie ad abbondanti naffiature e concimazioni modeste ma regolari. Non sopporta i ristagni idrici. L'elegante surfinia fiorisce da maggio fino alla fine di ottobre. Le sue abbondanti fioriture assomigliano a cascate di colore. Apprezza il pieno sole e i terreni ben drenati, che allontanano il rischio di essere aggredita da parassiti fungini. Teme il freddo e il vento. Tra le piante che garantiscono fioriture abbondanti durante tutti i mesi estivi ricordiamo inoltre l'Impatience Nuova Guinea, la Lantana, la Petunia e la Sandeville.